Basta! Pronte? Mettetevela! Volete presentarvi davanti al pretore in manica di camicia? Vabbè, ammetto, Conosco l'educazione anche se entro qui dentro, sa. Scusa. Siccome sono stato a una festa di comunione, sai i bambini come sono, e allora... Avanti, su! Maleducati! Il pubblico è pregato di fare silenzio. Bella mobilia, bella educazione. Vorrei vederci voi altri qui al mio posto, vorrei vedere. Scusi, eccellenza, ma sono stato a una festa del battesimo e sa, tanto per fare un po' di festa al neonato. E voi, silenzio. Era sa, ci dicevo così, serio, perché la gente lì è qui unicamente per via di raccomandazione, del resto che sarebbero tutte, sapete, con la gente lì, perché ci sono delle facce. Silenzio! Fatta silenzio! A voi, silenzio. Volete tacere? Va bene. Sai, io non ce la pratica. Non ce la pratica perché io qua dentro non ci sono mai entrato. Sì. Adesso quando ci avrò fatto la mia pratica, allora va bene. Sì, sta bene. Grazie, non c'è male. Un po' di qualche doloretto, magari. Silenzio! E innanzitutto il cappello. Sì, signore. Levatevi il cappello. Levarlo? Grazie, ma non mi disturba niente, mi sto bene. Avanti alla giustizia. Su il cappello. Io non lo sapevo. Non lo sapevo perché io qui dentro non ci sono mai stato. Se c'è da levarsi il cappello, io mi levo il cappello. C'è da levarsi magari i moccasini, mi levo anche i moccasini. Io ho fatto tutto quello che c'è da fare perché voglio stare in pace con la giustizia. Prima di tutto, come vi chiamate? Sì, voi, come vi chiamate? Come siete nato? Come ci faccio dire, come sono nato che ci sono delle ragazze, E sono nato come sono nati tutti i ragazzi. Perché voi altri cosa siete nati facendo l'antenna, mica? Ecco il pubblico. Insomma, come vi chiamate? Gli amici, come vi chiamano? Gli amici di Massima mi fischiano. Ma un nome, avrete bene un nome. Coniugato, battezzato, tutto. Io mi chiamo, adesso forse ce lo dico, Beppin Cauterio. Giuseppe Cauterio. Oh, Giuseppe Cauterio. Bello, come l'ha detto bene. Giuseppe Cauterio. Mi pare di essere un signore, Giuseppe Cauterio. Che mestiere fate? Camallo. Cosa? Il camallo in genovese, in italiano facchino. Anni? Circa 22. Silenzio! 22? Voi dite di avere 22 anni? Ma guardi bene, c'è stato un equivoco, una cosa che non ci siamo capiti l'uno l'altro. No, signore, mi guardi bene nella faccia, di profilo, di facciata tre quarti come vuole. Ma ci pare un uomo di 22 anni, io no. No, dico 22 anni che faccio il camallo. Perché poi ho avuto prima una vita movimentata, romanzata.
Ma a 22 anni dicevo che faccio il facchino, che faccio il camallo. E poi prima ho fatto il giornalista. Il giornalaio. Va bene. Ma quello che vi chiedo è quanti anni avete? Adesso forse te lo dico. Dunque, perché... tanto... Dunque, intanto il soldato l'ho già fatto. Il soldato l'ho già fatto nella polizia. Nella polizia? Sì, ero sempre della massa politica. Marco di 50 anni, va bene? Va bene. 50 anni. Allora, signore, mi faccia il favore che metta 47. Perché? Perché ho passato 3 anni all'altro mondo. Sono stato 3 anni nelle Americhe. Vedete? Nato a? E non si sente, ma tu? A Siena. Oh, a Siena voi, ma... E allora perché me lo domanda? Ma se si sente benissimo che è genovese. Voi siete nato nel minestrone col pesto. Eh sì, perché lei non si sente che è nato nella Pomarola Angoppa. Silenzio! Vostro padre? Mio padre, grazie, sta bene. È morto che sono 3 anni. Ma vi pare giusto il vostro modo di rispondere? Morto da 3 anni, dite che sta bene. Sì, signora. È questione di un ragionamento. Perché vede mio padre quando è morto erano già 6 mesi che era in letto. Stava male, era in letto. E mi ricordo benissimo che un giorno il dottore era uno piccolino con la barbetta e mi dice, vede, suo padre, mi dice a me, vede suo padre per stare proprio bene bisognerebbe che morisse. È morto, adesso sta bene. E allora fu? Vostro padre si chiamava? Giovannin. Giovannin che vuol dire Giovanni. Giovannin, da Giovannin, Giovanni, tutti i giorni se ne impara una. Giovannin si diceva un Giovannin un rappa. Da rappa da grappa. Anche quello è bello. Rappa da grappa, perché si era specializzato lui nel bere la grappa. Ubriaco era sempre ubriaco. Ubriaco dalla mattina alla sera, era sempre ubriaco con lui. Sempre ubriaco veniva a casa, bim bum, dava nelle testate nei muri, che ha rovinato la casa 2 o 3 volte come lui ha rovinato la casa 2 o 3 volte. E poi dicono un bel esempio da dare ai ragazzi, vero, signor professore? E vostra madre? Non l'ha mai avuta. Come mai avuta? Sarà mancata, sarà morta. Sì, quello me lo ricordo. Sì. E come si chiamava? Non lo so. Non lo so perché è morta 5 anni prima che io venissi al mondo. Chissà quanti sono nelle mie condizioni, ma sempre per via delle stesse raccomandazioni, eccolo lì. Prego il pubblico! Ma allora, voi, chi vi ha messo al mondo? È meglio non parlare. Sai, è stata una cosa un po'... C'era una signora... Era una casona. Mio papà. Non te lo dico, ma lei ha capito, vero? E come si chiamava questa che conviveva con vostro padre? La concubina. No. Ma che concubina? No, non era concubina. Era, adesso forse te lo dico, era la... Tonietta, ecco, sì. Tonietta la cicanina perché era da Cicagna. Oh, finalmente!
Sapete, vero, perché siete stati